Fratigodenti fummo e bolognesi, io catalano e questi loderingo nomadi, e da tu terra insieme presi, come suole esser tolto non solingo per conservar sua pace, e fummo tali che ancor si pare intorno al Cardingo. E il frate, io udii già dire a Bologna del diavol bizza assai, tra quali udii che egli è bugiardo e padre di menzogna. Se il pastor di Cosenza, che alla caccia di me fu messo per clemente allora, avesse in Dio belletta questa faccia, l'ossa del corpo mio sareno ancora in co del ponte presso a Benevento, sotto la guardia della grave mora. Or le bagna la pioggia e muove il vento di fuor del regno, quasi lungo il verde, dov'è le trasmutò al lume spento. E io allora mi fui nato e cresciuto sovra il bel fiume d'Arno alla gran villa, e son col corpo che ho sempre avuto. Ma voi chi siete a cui tanto distilla quanti veggio dolor giù per le guance, e che pena è in voi che si sfavilla? Tosto che l'acqua a correr mette con, non più Benaco, ma Mecio si chiama, fino a Governol, dove cade in Po. Non molto accorso, ciel trova un lama, nel qual si distende e lampaluda, e suol di state talora essere grama. Quindi, passando la Vergine cruda, vide terra, nel mezzo del pantano, senza cultura ed abitanti nuda. Lì, per fuggire ogni consorzio umano, ristette coi suoi servi a far sue arti, e visse, e vi lasciò il suo corpo vano. Vespero è già, colà dove sepolto lo corpo dentro al quale io facea ombra, Napoli là, e da brandizio tolto. Piangendo mi sgridò: «Perché mi peste? Se tu non vieni a crescer la vendetta di Montaperti, perché mi moleste?» E io: «Maestro mio, or qui m'aspetta, sì ch'io esca d'un dubbio per costui, poi mi farai, quantunque vorrai, fretta». Ai Pisa, vituperio delle genti, del bel paese là dove il si suona, poiché i vicini a te punir son lenti. Muovasi la Capraia e la Gorgona, e faccian siepe ad Arno in sulla foce, sicché li annieghi in te ogni persona. Siede la terra dove nata fui, sulla marina, dove il Po discende, per aver pace coi seguaci sui. Amor, che al cor gentil ratto s'apprende, prese costui della bella persona che mi fu tolta, e il modo ancor m'offende. Amor che a nulla amato, amar perdona. Però, se l'avversario d'ogni male cortese i fu, pensando l'alto effetto uscir dovea di lui, e il chi e il quale non pare indegno d'omo d'intelletto, che fu dell'alma Roma e di suo impero nell'empireo ciel per padre eletto, la quale e il quale, a voler dirlo vero, fu stabilita per lo loco santo usiede il successor del maggior Piero. Vieni a veder la tua Roma che piange vedova e sola, e dì e notte chiama: «Cesare mio, perché non m'accompagnare?» Vieni a veder la gente quanto s'ama, e se nulla di noi pietà ti muove, a vergognarti vien della tua fama. Son derelitti, e suoi decretali si studia, sì che pare allor vivagni. A questo intende il Papa e i cardinali.
pensieri a Nazarette, laddove Gabriello aperse l'ali. Ma Vaticano e le altre parti elette di Roma, che sono state cimitero alla milizia che Pietro seguette, tosto libere fien della Voltero. Rabano è qui, e lucemi dal lato il calabrese abate Giovacchino di spirito profetico dotato. Quale nell'arzanate veneziani bolle l'inverno, la tenace pece, e rimpalare i legni lor non sani, che navicar non ponno, in quella vece chi fa il suo legno nuovo, e chi ristoppa le coste a quel che più viaggi fece, chi ribatte da proda e chi da poppa, altri fa remi e altri volge sarte, chi terzeruolo e artimon rintoppa. In quella parte della terra prava italica, che siede tra Rialto e le fontane di Brenta e di Pavia, si leva un colle e non sorge Montalto, là onde scese già una facella, che fece alla contrada un grande assalto. Poi si rivolse e parve di coloro che corrono a Verona il drappo verde per la campagna, e parve di costoro, quelli che vince, non quello che perde.